Antò dai dai una mano, ci sono un sacco di cose da fa' dai, sciacqua l'insalata Dai dai questa insalata Lo sai amore che io preferisco tagliare il pane, ma se devo fare l'insalata, davo l'insalata Vedete dì, io qui con sto peradarte vado bene, sì? Va bene, va bene, sei bravo, eh? Grazie, contenta te È bella, è brava, è intelligente, manca solo sto bambino Vai con le griglie? Andiamo